Salutę. Ciao tutti! Ciao tutti! I coś mogę powiedzieć, że małymi kroczkami za każdym razem uczymy się coś tam nowego. No i ta wiedza się zbiera. I właściwie taka osoba, która nic się nie uczyła włoskiego, no i gdzieś po tych iluś lekcjach, 15, mamy chyba 15 lekcją książkową, no to wtedy takimi małymi kroczkami już jest coś w stanie powiedzieć, zrozumieć. Można z jednej strony jak ktoś powie, 15 lekcji, to, to jest nic, albo powie 15 lekcji, 15 godzin, no redy, ile to czasu. No ale z drugiej strony, co to jest 15 lekcji? I, a już jak dużo można powiedzieć i właściwie już jakiegoś świata w włoszech nie kupił, nie? Co, <noise> Mogę jeść już by I, I też może jakąś e, dobrą kawę albo jakiś makaron też już chyba dam radę jakoś pomału tam zamówić. E, natomiast pewnie każdy na pierwszym poziomie chciałby już nie wiadomo, jak umieć i e, no umieć przede wszystkim nie wiadomo jak bardzo e, i powiedzieć wszystko to, co jest w czwartej, piątej i szóstej książce. Natomiast no, tak się nie da i i taką metodą tutaj na tą naukę wydaje mi się, że jest też to, że trzeba cierpliwie po prostu czekać i skupiać się na każdej lekcji, żeby ją, żeby nauczyć się jak najbardziej perfekcyjnie, w moim zdaniem perfekcyjnie, ponieważ no, mamy tylko parę słówek, kilka zdań, żeby te słówka w tych zdaniach poćwiczyć i już kolejny materiał się pojawi, kolejne nowe słówka są do nauczenia. Także moim zdaniem najlepiej uczyć się rasa porządnie. Mhm. Nie? Tak, tak. I, że też, I że też te trzy takie powtórki to jest taki minimum. I też widać, bo to jest naprawdę wszystko nowe dla mnie, że ta pierwsza powtórka to najczęściej tam jest masakra, druga już jest OK i trzecia, a to już właściwie mogę na każde pytanie z książki odpowiedzieć, bo już tak mamy. Przećwiczone te odpowiedzi, i, i jestem w stanie się pewnych rzeczy domyślić, których ciężko pokazać zasadniczo, nie? Szczególnie, no ale w ogóle, pokazać, nie? Okej, okay, to co, zaczynamy. Zaczynamy. Allora, ti ricordi, Leszek, eh, abbiamo fatto, eh, dobbiamo ricominciare dalla ripetizione della le, de lezione numero 14. Abbiamo parlato dei animali, del, del verbo vivere. Ti ricordi mm. cinque parole della lezione numero quattordici? Eh, cinque parole: elefante, e canne, e capo, leone. Leone. leone eh, orso forse va benissimo e adesso mi fai tre frasi la prima con la parola vivere e vivere mm? e quanti persone oh, oh, oh no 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 allora, no, no, no no Singolare, persona una persona. persona. Quindi una persona una persona. Due o quindi abbiamo due, se la persona, due. Eh, persone. Persone, quindi persone. se abbiamo persone, quindi con la E, persone, non fai la domanda quanti persone, quante persone, mm? chiaro? Eh. Quante persone vivono bene. in Toruń? È ancora la stessa cosa, non è in Toruń, in Polonia, ma a Toruń. Molto bene, quindi ripeti ancora una volta la domanda. E quante persone vivono a Toruń? Quante persone vivono a Torun? A toruni vivono... 300.000 persone, 28.000 persone. 150, <ride> 28.000 persone. Ok. I genitori. La seconda frase è con la parola i genitori. E vivi con i tuoi genitori? Mm, molto bene. Vivi con i tuoi genitori. No, lascia io non vivo con i miei genitori, vivo con la mia famiglia. E poi eh, il topo? E il topo? Mm -hmm. Il topo è un grande animale? Mm -hmm. Bravissimo, molto bella la domanda. No, eh, il topo è un animale molto piccolo. Mm -hmm. Allora, cominciamo la ripetizione della lezione numero 14. Ti ricordi vivere, verbo regolare, tempo presente? Mm -hmm, e vivo, vivi, vive, viviamo, vivete, vivono. Mm -hmm. E adesso un po' di esercizi. Dove vivono i norvegesi? I norvegesi mm, vivono in Norve Norvegia. Mm -hmm, in Norvegia. Tu vivi in Germania? Mm -hmm. eh, no, vivo in Germania, vivo in Polonia. Roberto vive con Maria? No, Roberto vive con Patriz, Patrizia. Mm. Con chi vivi nel senso tu? Con chi vivi? Eh, vivo con, mi famiglia. Mm. con, mia, mia. con famiglia. mia famiglia. Con mia famiglia. I mm. tuoi nonni vivono in Francia? No, mio nonni non vivono in Francia. Mm -hmm. Però non mio nonni, perché io con le cuffie eh, sento... esatto, i miei nonni, i miei nonni. Mm -hmm. Quindi i tuoi nonni vivono in Francia? No, i miei nonni non vivono in Francia. Mm -hmm. Con chi vivete? Vivete? Cosa vuol dire? Vivete nel senso. Eh, vivono con e vivono. Con chi vivete? Voi con chi vivete. Voi, Pantani, tac ci, voi e Vabbè? voi viviamo. Esatto, sì, quindi alla domanda con chi vivete, la risposta: e viviamo con i mi... mi... Con miei genitori. Mm -hmm. Molto bene. Alessandra vive con i genitori? Eh, sì, Alessandra vive con, eh, con i genitori. Mm. Dove vivono gli italiani? Gli italiani eh, vivono in Italia. Mm. E dove vivono i cinesi? Eh, I cinesi vivono in Cina. Mm. Molto bene. E dove vivono i milanesi i milanesi vivono a milano molto bene in italia sì. ma a milano bravissimo questa era una, un trabocchetto ok l'animale l'animale in polacco cosa vuol dire eh, l'animale sviece mm. questo è un animale no questo non è un animale mm. Cane è un animale piccolo? Eh, no, cane non è, è un animale piccolo. Come si chiama il tuo animale? Eh, il mi, eh, mi, mio animale si chiama eh, Pluto. Pluto, ok. Il gatto in polacco? Gatto cot. Uh -huh. Il canarino. Il canarino canarek? Il canarino, il canarino. Il canarino, canarek. Uh -huh, uh -huh. Il pappagallo. Il pappagallo papuga. Uh -huh, molto bene. Il coniglio. Il coniglio Krulk. Uh -huh. Di che colore è il tuo gatto? Il mio gatto è nero. Uh -huh. Di che colore è il suo canarino? Il suo canarino è giallo. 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 Uh -huh, non c'è il giallo. Di che colore è il pappagallo? Il pappagallo è... è giallo, marrone uh -huh. e nero. Ok. Di che colore è il mio coniglio? Il tuo coniglio è grigio. E uh -huh. il gatto è rosso? No, gatto non è rosso, è nero. Uh -huh. Il pappagallo è grigio? Eh, sì, il pappagallo è grigio. Uh -huh. Il cavallo è bianco. cosa vuol Caval dire? Eh, cavallo coni? Uh -huh. La mucca. La mucca, crova. Uh -huh. Il topo. Il topo, mesh. Uh -huh. uh -huh. La gallina? La gallina è… gallina cura. Il cavallo è un animale grande? Sì, il cavallo è un animale grande. La gallina è un animale piccolo? Eh, no, la gallina non è un animale piccolo… Ah, sì, sì, la gallina è un animale piccolo. Se il cavallo è un animale grande? La gallina mm. è un animale piccolo. Mm. Questo, questo è un animale? No, questo non è un animale. Mm. La mucca è un animale piccolo? Eh, no, la mucca non è un animale, mucca, un animale piccolo. Mm -hmm. Di che colore è il cavallo? Il cavallo è... è... Marrone o oh, eh, oh, nero? Uh -huh. Di che colore è il topo? Il topo è grigio. Uh -huh. La tigre in polacco? Eh, la tigre. Tigris. Uh -huh. L'elefante. L'elefante, słoń. Uh -huh. L'orso. L'orso, niedźwiedź. Domestico. Domestico, domove o domestica domestica domova selvatico selvatico giki uh -huh. selvatica selvatica gica uh -huh. la tigre è un animale e eh, si sì, la tigre è un animale l'elefante è un animale selvatico e eh, sì l'elefante è un animale selvatico l'orso è un animale domestico eh, no, l'orso non è un animale domestico. La gallina è un animale domestico? Eh, no, la gallina. Sì, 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 la gallina è un animale domestico. Il gatto è un animale selvatico? Eh, sì, un gatto è un animale selvatico. Mm -hmm. <ride> Hai un animale domestico? E... hai un animale domestico? tu, tu hai un animale hai, domestico? Hai. e sì, sono un animale domestico il leone in polacco il leone lef mm -hmm. l'uccello l'uccello eh, ptak mm -hmm. forte forte, silne debole, debole, suave. Il leone è un animale forte? Sì, eh, il leone è un animale forte. Il coniglio è un animale debole? Eh, sì, un, il coniglio è un animale debole. L'uccello è un animale debole? Eh, sì, l'uccello è un animale debole. La tigre è un animale debole. Eh, sì, la tigre. No, la tigre non è un animale debole, è un animale eh, forte. Molto forte, certo. Il pappagallo è un uccello. Eh, sì, un eh, pappagallo è un se, se... Ucce... uccello Mm -hmm. Allora, ripeto ancora una volta. Il pappagallo è un uccello? Sì, il pappagallo è un uccello. Mm -hmm. Il leone è un animale domestico? E sì, il leone è un animale... No, il leone non è un animale domestico. Eh. <ride> para... Por, por, para, para, para Mike Tyson, un animale domestico. Para... Para. Ah, per per, per, per Mike Tyson. per Mike Tyson per un animale domestico. Ok, sì, Mike Tyson tiene la tigre come un animale domestico. per sì, Non lo sì. sapevo io. nella gabbia gabbia? Ne, nella gabbia Nel, no, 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 non nella gabbia, non nella gabbia, perché adesso. per so, un gatto grande come ah. un gatto grande? Ah, per lui come un gatto grande. Ok, adesso nella gabbia, cosa vuol dire in polacco? Nella gabbia, Nella in platta, mm. nella tana, nella tana, w norze, mm. nella cuccia, nella cuccia, w mm -hmm. nel bosco, nel bosco, w lesie. Uh -huh. Molto bene. Quale animale vive in una gabbia? In una gabbia vive eh, eh, l'orso e l'one. Uh -huh. Il cane, vive... canarino. Ma canarino. Comunque se abbiamo... andiamo al circo, il circo non esiste più, una volta gli animali vivevano nelle gabbie. Mm -hmm. Il cane vive nella cuccia? Eh, sì, il cane eh, vive in una cuccia. Allora, il cane vive nella cuccia. Ah, nella cuccia, sì, il cane vive nella cuccia. Mm -hmm. L'orso vive nel bosco? Eh, sì, l'orso vive nel bosco. Mm -hmm. Il gatto vive nella tana? Eh, no, il gatto non vive nella nella tana. Uh -huh, nella tana. Il coniglio vive nella gabbia? Eh, no, il coniglio non vive nella gabbia. Uh -huh. E vive dove vive il coniglio? Eh, coniglie, coniglio vive in una... Eh, Tapa tana. Nella, tana. nella tana, il coniglio vive nella tana. tana. Quale animale vive nel bosco? Eh, L'orso vive nel bosco molto bene. Gli animali selvatici vivono nella gabbia? No, gli animali selvatici non vivono nel nelle gabbia. Nella, nella gabbia, nella gabbia nella gabbia, molto bene. L'Africa in polacco? L'Africa Africa, l'Europa, l'Europa, Europa. L'Asia. L'Asia, Asia. Molto bene, lasciate. Quale animale vive in Europa? E l'orso vive in Europa. Mm -hmm. Il leone vive in Africa. E sì, il leone vive in Africa. Dove vive la tigre? La tigre vive in Africa. Mm -hmm. L'elefante vive in Europa. E sì, l'elefante. No, no, l'elefante non vive in Europa. Uh -huh. E vive dove? Se non vive in Europa, vive? L'elefante vive in Asia, Asia in Africa. Uh -huh. e in Africa. I papagali vivono in Europa? E no, i papagali non vivono in Europa. L'orso vive in Africa? E no, l'orso non vive in Africa. Quali animali selvatici vivono in Africa? E leone, elefante, mm -hmm. eh, ucce, uccell, uccelli, uccelli, ah, certo. Certo. vivono in Africa. Mm. E quali animali domestici vivono in Europa? E gallina, cane. Cannegato uh -huh. vivono in, in Europa. Uh -huh. Molto bene. Così abbiamo terminato la ripetizione della lezione numero 14. Complimenti. Uh -huh. Mi dici cinque parole della lezione numero 14? Uh -huh. Uccello. Uh -huh. Nella... Eh, nella nella gabbia nella ah. eh, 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 eh no. Zapomniałem eh. eh. cuccia, Nella cuccia, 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 cucina. Cuccia. Dice in in italiano, in italiano quando vuoi mandare il cagnolino a casa, dici vai a cuccia, vai a cuccia. Mm -hmm. vuol dire vai nella tua cuccia vai a cuccia vai a riposare eh, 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 salvatico domestico mm -hmm, mm -hmm, molto bene infatti mi fai tre frasi con vivere la prima con vivere eh, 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 dove vivono tui... tuoi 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 eh, mm -hmm. tuoi cugini mm -hmm. ok e dove vivono i tuoi cugini i miei cugini mm -hmm. vivono a toruni in polonia mm -hmm. Mm -hmm. molto bene la seconda frase con animale domestico eh quanti e quante animali domestici? Mm, mm, mm. Allora, allora, in singolare, perché tu hai detto quale animale, quant è animale? Quant è quante animale, quante animale, quante animale, no, perché un animale, quindi animale è in maschile, se un animale quanti? Quindi quanti animali? Perché sono mm -hmm. gli animali. Un animale sono gli animali. Quindi se sono animali, i sono quanti animali? Eh, quanti animali? Eh, eh, quanti animali? Av ah, eh, ah, ah, eh, abitano mm -hmm. quanti animali abitano i tuoi genitori. Mm -hmm. I con, tuoi genitori. Con i tuoi genitori, con i tuoi tuo genitori. Mm -hmm. Bravissimo, la domanda molto difficile. Volevi dire quanti animali abitano con i tuoi genitori? Mm -hmm. sì. mm -hmm. allora, con i miei genitori abita un cane. Mm -hmm. O oh, avete avetano, sierre. Hanno, hanno, hanno. Io ho, tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Hanno, ok. Mm -hmm, mm -hmm. Molto bene. Eh, nella gabbia, la terza e l'ultima domanda, nella gabbia. Nella gabbia. <ride> eh, eh, la gallina vive nella gabbia? Mm, molto bene. No, la gallina non vive nella gabbia. Molto bene, sei stato bravissimo. Passiamo subito alla lezione numero 15. Ti ricordi i pronomi possessivi nostro? Mm? Cosa vuol dire? Se il telefono mio è tuo, il telefono è. è noi, voi e suo. Allora, se il telefono è mio e tuo, vuol dire che il telefono è... Ehm, noi. È nostro. Il nostro. telefono è ah. nostro. Mm? Ti ricordi? Sono i pronomi possessivi in singolare, ok? Se il telefono è tuo e della caccia. Il telefono è vostro eh, nostro. Mm? Eh, nostro vostro suo loro? Loro, iene. Yeah. Loro. Mm -hmm. Nostro, vostro, loro. Nostra, vostra loro. Mm -hmm. Molto bene. Dove abita vostra figlia? Vostra cosa eh. vuol dire? Mm -hmm. Eh, nostra figlia abita con, con i genitori. Mm -hmm. Con noi, puoi dire. Nostra figlia con... Abita, abita con, con noi. Mm -hmm. Con noi genitori. Mm -hmm. Come si chiama il nostro professore? Il nostro. Mio e mm. tuo. e nostro. Mm. Il nostro professore... Si chiama, eh, se chiama eh, Alessandro. Mm -hmm, molto bene. Quanti anni ha il loro nipote? Loro nipote vuol dire: può essere nipote dei tuoi amici, dei tuoi colleghi, delle persone che conosci. Quindi, eh, lo, eh, loro nipoti ha eh, cinque anni. Uh -huh. il loro nipote il loro nipote, il loro nipote. Uh -huh. Uh -huh. molto bene con chi vive vostra sorella? E vostra nostra sorella vive con eh, con sui genitori uh -huh. <ride> con i suoi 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 genitori più facile sui no. Suoi con i suoi genitori. Molto bene. Il loro gatto è nero. Eh sì, il loro gatto è nero. La nostra casa è grande e bianca. Eh sì, la nostra casa è grande e bianca. Com'è vostro padre? Eh, il nostro padre è anziano è anziano. anziano è anziano molto bene com'è vostra nonna è nostra nonna okay. è, è bassa e anziana mm -hmm, molto bene la cucina in polacco ti ricordi la cucina kuchnia. il soggiorno il soggiorno poco ienne il bagno il bagno eh, eh.